Tengo solo a te papà. E' su salute. Ma no per la tina solo mi dirò un sacco da me. Tu mi dico che tengo solo a te. Se non finimo ci vedremo coccoronata. Ma è un fermo le sciure. Calmate! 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 Mi piace fare così. Come uno che cerca perdono. Che cerca pace. Ma potendo ci stare pace né perdono con questa terra. Se non riceveva il film di Silofi. Ma io non l'acce stato assedì. Ma io non l'acce stato assedì. So si sa all'inferno per capire. Ma è un film di Silofi. Il film di Silofi. Il film di Silofi L'acce sempre voluto tutta quando abbiamo messo in città. Vabbè l'acce sempre sonnata. Il film di Silofi... ...mi sentivo un più forte di tutto quanto. Sparo! Sparo! Se ne hai ragione tepper. Ma tu hai capito tutte quelle che hai fatto! Marco D'amore, alias Ciro l'immortale, ha fatto una scuola di recitazione, durante la quale ha fatto diversi lavori per mantenersi, il cameriere, il barista, il babysitter, volantinaggio, eppure spettacoli di strada con clownerie di tutto insomma. In che ruolo vi piacerebbe vederlo? Fatemi sapere nei commenti qui sotto e se anche voi odiate tantissimo gli spoiler, questa maglietta è per voi, in infobox trovate come comprarla. Ciao da Valeria!